Allora, con il segretario generale della CGIL Vicentina, Giampaolo Zanni, questa mattina le confederazioni sindacali vicentine con i sindacati dei metalmeccanici per la CGIL e la FIOM dal prefetto per la questione sicurezza sul posto di lavoro. Purtroppo la cronaca di recente, 2 settimane fa, l'ennesimo morto, siamo a 8 morti nel Vicentino dall'inizio dell'anno. Questa triste realtà degli infortuni mortali sul lavoro ci ha messo nelle condizioni di chiedere anche al prefetto, che ricordo rappresenta il governo a livello locale, un incontro per fare il punto della situazione e lanciare questo allarme. Sono aumentate nel corso degli ultimi anni le ore lavorative e hanno ripreso ad aumentare gli infortuni, e tra questi quelli mortali nei luoghi di lavoro. È evidente che c'è un problema di cultura, c'è un problema di controlli e quindi abbiamo chiesto un incontro al prefetto per parlare proprio di questa realtà. Solo un anno fa c'era stato un accordo a livello regionale e a livello, degli SPISAL doveva aumentare il personale per il controllo della sicurezza e della salute sui posti di lavoro, ma cosa è successo? Al prefetto abbiamo rappresentato anche questa situazione, e cioè, se è vero che un'azione efficace sul tema della sicurezza nei luoghi di lavoro si può ottenere investendo sulla cultura, quindi sui tempi lunghi, abbiamo anche bisogno, quando servono, di controlli, di ispezioni nei luoghi di lavoro per una verifica dell'applicazione delle normative che abbiamo. Questo oggi è complicato dal fatto che gli SPISAL non hanno materialmente il personale che avevano un tempo e quindi al prefetto abbiamo chiesto di farsi portavoce interprete anche presso il livello regionale di questa assoluta necessità di avere più organici negli 2 SPISAL locali della nostra provincia, per poter da questo punto di vista svolgere un'efficace azione di controllo nelle aziende. Ecco, ma c'è anche un problema di cultura più generalizzato, forse dobbiamo fare un appello anche agli insegnanti, alla società civile in generale. Dicevo, c'è un problema culturale. Quando ho iniziato a lavorare io in un'azienda metalmeccanica, chi indossava gli occhiali per affilare un utensile oppure si metteva la mascherina quando c'era polvere veniva quasi considerato come un lavoratore provetto, non competente, non all'altezza. Poi le cose sono cambiate, c'è un percorso da fare e c'è ancora molta strada. Occorre imparare assolutamente una cultura nuova nella quale lavorare e lavorare bene significhi anche lavorare in sicurezza. Da questo punto di vista su tutti i settori bisogna svolgere questo lavoro per implementare cultura e bisogna agire anche nelle scuole, cioè con i futuri lavoratori e con le future lavoratrici. Entrare nel mondo del lavoro già con un bagaglio di conoscenze rispetto alla sicurezza potrebbe essere una forma efficace di prevenzione rispetto al tema degli infortuni sul lavoro. Ecco, alle controparti invece cosa dite? Rispetto alle controparti, a parole siamo tutti d'accordo. Poi, quando a livello aziendale servono degli investimenti per la sicurezza e quindi si tocca il tema dei costi, non sempre c'è coerenza. Quindi bisognerebbe fare un'attenta disamina. Ci sono situazioni virtuose dove è stato fatto un ottimo lavoro collaborando con le aziende per aumentare la cultura e aumentare la prevenzione. In altri casi invece, soprattutto dove non siamo presenti, ci sono ancora forti lacune e quindi un maggior rischio di infortunarsi.